Nooooooo Nooo Nooo Ma io non lo volevo fare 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 Ah in realtà Sono tre Guarda che sono due piani Sono due piani Sono due piani Nooo non ci sa nulla Ma nulla Nulla, nulla di nulla Vabbè poi facciamo così Si fa Si fa old school però Bella sta luce Bella Porca puttana Dove si parte da sinistra Prima hai ragione non confronto Ok Ok Scendiamo tutte le luci Così Ma poi come si fa a prenderci Sa niente Il rilevatore Vabbè le osi In realtà le osi che si usano Ci sanno Non ci sa il sale Non ci sa Cazzo il termometro Eh il termometro Eh il termometro non c'è più Quello era importante Era stra comodo Si però non va bene Ogni volta lo perdi E invece si Ed è mori No qui non è sotto Facciamo una ossa Andiamo fuori Entriamo dalla Bravo Entriamo da Entriamo da Andiamo fuori Entriamo da di là Bene questo non è fuori Ah c'è il fuori laggiù in fondo Guardi Da me Così si entra Dalla Dalla porta principale Oh è qui È qui È qui Lascia Lascia tutto Andiamo nel camion Lascia tutto Andiamo nel camion Aspetta come si fa Come si fa Via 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 Francesco via Vieni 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 No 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 Siamo fermi lì intanto Oh me ne c'è niente apposta Buona società Non so Voglio... Zitta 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 Basta Ci sei provato Gli vorrei andare sul cazzo di pulmo Chi la accende la luce per primo te? Vado Esci Adesso si guarda a sinistra Nulla di nulla Dovevo tornare al camion Dobbiamo tornare al camion Dobbiamo tornare al camion Zitta Riacola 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 Ma non ci si può muovere questo gioco Devi mettere la telecamera nel mezzo al coro Lo so Ah ce l'ho io la trama Ma siamo giudi che non è E' qui non sotto Si sta avvicinando Palle però Pensiamo a muove Questa penso sia La misura più difficile che siamo fatto Non so Siamo in una scuola Guarda Siamo qui da un'ora Da un'ora Allora io vado Dove vai te? Io vado Ciao Buonanotte Andiamo tutta a destra No però si può scendere Si può scendere su dalle scale in mezzo Perché c'è l'uscita Andiamo tutta a sinistra Si va bene Va bene La teramina me la riprendo La teramina me la riprendo Te lo dico Non lo saverò mai Sto scendendo No Te lo dico io Sto spavendo la luce Zitta zitta Sto sbarbolando Mi sono nascosto Spengi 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 luce E io Ora Che cazzo faccio Allora Non andava la luce Non mi sei spenta Guarda Sei morto Sei morto Accanto a me Sei morto Accanto a me Cioè t'ho visto Morì Io ero di spalle Con luce spenta Allora Allora Io ora Che cazzo faccio Da solo Dai Non la posso Da solo Mi vibri E qui Madonna Non c'è nemmeno più Ascoltami Esci dalla partita E rientriamo Va bene Sono d'accordissimo Esci dalla partita E rientriamo Sì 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 Esco Fai via dalla partita E rimetti Ormai Ormai No non la vuoi Fata da solo No No Ho detto che cazzo Non è che muore per davvero Entriamo Vuoi No ma ormai Ormai è bello Che finisce da solo Sì voglio Stiamo dietro Io voglio usci Guardi stiamo dietro Sì Urla Allora Arriva quantomeno al furgone E scazzane uno Moia che culo Ah Era tanto vicino L'uscita Sì Eh spero Ah ok Ti prego dimmi che non c'è il cancello Ti prego dimmi che non c'è il cancello Basta Abbiamo uscito il cazzo A questa Madonna Bimbi sto Bimbi Ti ho una idea Io sono da buttà via C'ho la salute mentale Bimbi C'ho la salute mentale al 2% Al 2% Ma è che Una soddisfazione Ma cosa sto stagliando Io ho l'acqua No questa è stata Questa è stata Questa è Bosta